Guarda che luna, guarda che mare, questa notte senza te dovrò restare folle d'amore. Il mio Fred se n'è uscito di scena così, all'improvviso, da bravo interprete di quella dolce vita che Fellini avrebbe descritto soltanto qualche mese dopo. Parlami d'amore, Mariù, tutta la mia vita sei tu. Gli occhi tuoi belli brillano, come fiammelle scettillano. Cantante italiano emergente dell'anno. Caro Buscaglione, nel nostro mestiere ci si imbatte sempre soltanto in due tipologie professionali, gli attori e gli artisti. Mi trovavo per la strada circa all'1.33 l'altra notte, mentre uscivo dal mio solito caffè, quando incrocio un bel mammifero modello 103. Però quella sera il caso volle che tra il pubblico ci fosse un giovane, Gianni Agnelli, che con i suoi amici richiese a gran voce che Fred suonasse il suo repertorio. E pensare che eri piccola tanto piccola così. Grazie. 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 Grazie.